Al Vomero, serata in ricordo di Ernesto Paolozzi, il filosofo gentile, innamorato di Napoli. Marcella Maresca. I più lo ricordano per i suoi infaticabili studi su Benedetto Croce, altri per l'impegno politico, qualcuno per gli imprevedibili dribbling sul campo di pallone quando giocava come mediano. Ernesto Paolozzi, il filosofo gentile, è scomparso lo scorso 9 aprile negli spazi della libreria Io ci sto al Vomero. Il pubblico e il privato si mescolano nell'omaggio degli amici napoletani. Come padre è stato spensierato, ci ha cresciuto nella passione per la filosofia e la politica del calcio. E la grande risposta di Napoli oggi qui in piazza ne è una dimostrazione. Un grande fratello, gli altri lo vedono in televisione e io lo tenevo veramente. Ci sono gli allievi e i colleghi del Suor Orsola dove ha insegnato e dell'Istituto Italiano per gli Studi Filosofici che negli anni ha contribuito ad animare, ma anche compagni di avventure politiche e intellettuali. Eravamo fratelli e come fratelli abbiamo giocato insieme alcune partite, come quella culturale ed intellettuale della sua interpretazione dei volumi su Croce. Resta la sua lezione di uomo innamorato della politica e di Napoli e che della città ha incarnato l'indole insieme colta, generosa e irrimediabilmente scugnizza. Diceva che un filosofo è un funzionario della società. Ogni fatto riusciva sempre a leggerlo attraverso questo filtro, il filtro della salvaguardia della libertà.